in Duomo, oltre 3.000 persone nel pomeriggio a Treviso per l'apertura dell'anno giubilare. Il giubileo sia tempo donato e dono ricevuto, ha detto il vescovo Tomasi. Indagini in corso per chiarire se sia stato il malfunzionamento dei freni a causare l'incidente del bus finito contro le vetrine di 2 negozi a Conegliano. I residenti abbiamo sentito un boato, sembrava una bomba. Incidente questa mattina a Vittorio Veneto, un 82enne è stato investito mentre stava attraversando la strada da un'auto condotta da una 80enne, l'anziano è in gravi condizioni. Stufe, caldaie malfunzionanti, sono 8 le persone rimaste intossicate nella notte scorsa tra Quinto e Mogliano Veneto, in ospedale anche 2 bambini. In via Collalto a Treviso i condomini di un palazzo acquistano le telecamere contro le baby gang, la situazione peggiora di giorno in giorno, dicono anche le istituzioni facciano la propria parte. In vista del Capodanno e dei possibili incidenti anche legati all'utilizzo dei botti, potenziato il personale del 118 e del pronto soccorso, ferie posticipate per i sanitari. Esattamente un anno fa a Treviso mi salvavate la vita. Con un messaggio su X il professor Parsi ha voluto ringraziare il Cafoncello, dove nel dicembre 2023 venne operato dopo un malore che lo aveva colpito a Cortina. Buonasera e buona domenica, ben ritrovati con l'edizione trevigiana dei nostri telegiornali. Dunque in apertura, l'apertura dell'anno giubilare a Treviso, qui come nel resto d'Italia, con la preghiera e la processione per le vie della città. Nella bolla spesso non confondita, il Santo Padre Francesco ha stabilito che l'anno giubilare si apra il 24 dicembre 2024, nella solennità del Natale del Signore, con l'apertura della Porta Santa della Basilica di San Pietro in Vaticano. La domenica successiva, 29 dicembre 2024, festa della Santa Famiglia di Gesù, Maria e Giuseppe, si celebra l'apertura del Giubileo nelle chiese particolari. Dalla chiesa di Sant'Agnese prendono avvio le celebrazioni per l'apertura dell'anno giubilare, qui a Treviso come in tutte le altre diocesi italiane. Il Signore parlò a Mosè sul monte Sinai e disse: al 10° giorno del 7° mese farai echeggiare il suono del corno. Nel giorno dell'espiazione farete echeggiare il corno per tutta la terra. Dichiarerete santo il 50° anno e proclamerete la liberazione nella terra per tutti i suoi abitanti. Sarà per voi un giubileo. Da Sant'Agnese la processione è proseguita tra le vie della città dietro al crocifisso miracoloso in legno scolpito e dipinto, custodito nell'auditorium di Santa Croce. Una volta giunti in cattedrale, rimasta chiusa sino all'arrivo del vescovo, si è vissuto il momento più solenne. In Duomo la celebrazione dell'Eucarestia con un brano del Vangelo scelto da Papa Francesco è uguale in tutte le chiese del mondo, un invito a prendersi un momento mettendo da parte tutti gli altri impegni per dedicarsi a se stessi e agli altri. Il giubileo sia questo, sia tempo donato e dono ricevuto con semplice gratitudine nutrita di speranza. Torneremo da questa situazione ai ritmi delle nostre comunità, delle nostre famiglie, dei nostri affari. Ma permettiamo a questo momento di cambiare almeno un po' le nostre vite, almeno un po'. Tornando a casa accorgiamoci se per caso non abbiamo perso qualcuno per strada e corriamo indietro a cercarli, questi compagni di viaggio smarriti,
questi figli, questi fratelli sono più importanti delle nostre agende. Alla fine dell'omelia Monsignor Tomasi ha lasciato ai fedeli alcune consegne, come il trovare un momento di preghiera, l'incontrarsi, il dedicarsi agli altri. Dobbiamo riuscire a mostrare che abbiamo una qualità di relazioni buone e forse riusciremo anche a incontrare di nuovo quelle persone che non hanno speranza, che fanno fatica, e penso in particolare, mi stanno molto a cuore i giovani, perché dobbiamo permettere loro di dischiudere quella grande speranza che hanno nel cuore e che forse per troppo tempo li abbiamo soffocati. Oltre alle migliaia di fedeli, alle celebrazioni hanno preso parte anche le massime cariche cittadine, politiche, istituzionali e militari. Imponente lo spiegamento di uomini e donne delle forze dell'ordine e del SUEM presenti con 2 ambulanze. Una intervenuta per soccorrere una suora di 85 anni che durante la processione è inciampata sui ciotoli sbattendo il viso a terra. Presa in cura dai sanitari, è stata trasportata al Cafoncello per accertamenti. Indagini in corso per chiarire le cause dell'incidente del bus che ieri sera a Conegliano è finito contro le vetrine di 2 negozi. Ho sentito un gran botto e mi stavo preparando per uscire un attimo, volevo andare a messa e ho detto, sembrava un petardo gigante. Poi però, mentre ero di là, dalle varie spifferi entra un odore di bruciato. Stavo uscendo dalla doccia quando ho sentito il botto. Questi racconti di alcune residenti dei condomini di Via Colombo, posti sopra i 2 negozi contro i quali è finito l'autobus della MOM, sono ancora sconvolte per quanto accaduto. Abbiamo sentito un boato, sembrava una bomba, spiega una vicina. Sul posto in pochi istanti arrivano gli agenti della polizia locale che transenano l'area, i carabinieri, i vigili del fuoco e le ambulanze del SUEM, ma fortunatamente non si registrano feriti. A bordo del bus infatti non c'era nessuno, come sul marciapiede. Tanta paura? Sì, perché il botto è stato potente, soprattutto il vedere che l'autobus si era spostato sulle vetrine. Non capivo perché era col sedere indietro questo pullman. Sembra che sia andato su per la discesa, per la salita, per andare verso la stazione, che non è tanto salita. No. Stando ad una prima ricostruzione, l'autobus si trovava davanti alla stazione ferroviaria quando ha iniziato a muoversi in retromarcia, colpendo 2 auto. Una di queste ha sfondato la vetrina di una sartoria, mentre il mezzo pubblico si è fermato contro la vicina agenzia immobiliare dopo aver urtato una terza vettura. Le indagini, così come gli accertamenti di MOM, sono ancora in corso per capire cosa abbia provocato l'incidente. Sembra che sia una avaria ai freni e purtroppo qui siamo leggermente in pendenza e la corriera è finita addosso alle macchine e poi di conseguenza addosso alla vetrina. È una fortuna assoluta che non si sia fatto male nessuno, questa è la cosa più importante. Dispiace anche per l'autista, sicuramente ci sentiremo con la società delle corriere, chiederemo anche conto delle manutenzioni che fanno. E grave incidente questa mattina, poco prima di mezzogiorno, in via Cinzio Cenedese, siamo a Vittorio Veneto. Un uomo di 83 anni stava attraversando la strada sulle strisce pedonali quando, per cause ancora da chiarire, è stato investito da un'auto condotta da una 80enne del posto. L'anziano, immediatamente soccorso dai sanitari del SUEM, è stato trasportato con l'elicottero all'ospedale di Treviso. Le sue condizioni sono gravi, ma non sarebbe in pericolo di vita. Sul posto anche i carabinieri di Vittorio Veneto per ricostruire l'esatta dinamica del sinistro. Monossido di carbonio, intossicate 8 persone, tra cui 2 bambini di 5 e 3 anni. È accaduto a Quinto di Treviso e a Mogliano la scorsa notte. Stufe caldaie malfunzionanti, sono 8 le persone rimaste intossicate nella notte scorsa tra Quinto e Mogliano Veneto, di cui 2 sono bambini. Il primo incidente è accaduto in via Brilli, dove un'intera famiglia di origine argentina si è sentita male. Stavano festeggiando insieme quando hanno cominciato ad accusare i primi malori. Immediata la chiamata ai soccorsi. Sul posto a Quinto, in poco tempo, sono arrivati i carabinieri del nucleo operativo radiomobile assieme al personale del 118 e ai vigili del fuoco. Una donna di 36 anni ed un bambino di 5 anni, sorella e nipote del proprietario di casa, sono stati subito trasportati presso l'ospedale di Mestre per essere sottoposti a trattamento in camera iperbarica. Gli altri membri della famiglia, un uomo di 21 anni, una bambina di 3 anni e un ragazzo di 18 anni, sono stati invece trasportati all'ospedale di Treviso per accertamenti e dimessi qualche ora dopo. Secondo i primi rilievi dei vigili del fuoco, la probabile causa dell'incidente è il malfunzionamento di un tubo della stufetta a gas situata nel bagno. Nessuno
delle persone che hanno accusato malori si trova in pericolo di vita. Nella tarda serata un'altra chiamata, questa volta a Mogliano Veneto, in via delle Rose 3 donne si sono sentite male. Anche in questo caso si è trattato di un'intossicazione da monossido di carbonio. Sul posto il personale sanitario, i vigili del fuoco e i militari dell'Arma di Zero Branco. All'interno dell'abitazione 3 donne di 89, 58 e 33 anni. Nonostante risultassero in buone condizioni, sono state trasportate all'ospedale di Treviso per accertamenti e successivamente alla camera iperbarica di Padova. I vigili del fuoco hanno diffidato i proprietari dall'utilizzare la caldaia fino a completa riparazione certificata. Lasciamo per un attimo la provincia di Treviso, ci spostiamo nel Vicentino. Paura questa mattina, intorno alle 11:15 in via Pacinotti, siamo a Montecchio Maggiore, per l'esplosione all'interno del bagno di un appartamento, probabilmente causata da una fuga di gas. La deflagrazione ha divelto 3 muri di tamponamento del bagno, causando danni all'intero appartamento. Un ragazzino è rimasto lievemente ferito ed è stato trasportato dal SUEM all'ospedale per accertamenti. Sul posto sono intervenuti i vigili del fuoco di Arzignano, che hanno effettuato un sopralluogo per escludere la presenza di altre sacche di gas. Al momento l'abitazione non è agibile, la famiglia è composta da 5 persone, dunque per ora dovrà trovare una nuova sistemazione. I tecnici dei pompieri sono al lavoro per accertare le esatte cause dell'accaduto. E restiamo nel Vicentino, a Chiampo però, con un incendio ieri sera in un'abitazione. Un giovane è rimasto intossicato ed è stato soccorso dal SUEM. Si tratta di un 25enne sorpreso dalle fiamme, salvato dai vicini di casa che lo hanno aiutato ad uscire da una finestra. I vigili del fuoco hanno spento le fiamme che avevano già interessato completamente l'appartamento al piano terra con travature in legno. Le cause del rogo al vaglio dei tecnici dei vigili del fuoco. L'abitazione interessata dalle fiamme e quella sovrastante sono al momento inagibili. Torniamo a Treviso città, con i fatti accaduti nelle ultime settimane tra via Castelmenardo, via Collalto. Proprio qui alcuni residenti di una palazzina hanno deciso di dotarsi di telecamere di videosorveglianza, ma chi abita nella zona chiede alle istituzioni di fare di più. Almeno 2 anni che ci stiamo lamentando della situazione, sta precipitando di giorno in giorno. In questa via ci sono baby gang. Soprattutto il fine settimana, sì. Non è per niente tranquilla e quindi la sensazione comune è che ci sia bisogno di un maggiore controllo da parte delle autorità. Via Collalto, nel cuore di Treviso, a 2 passi da Piazza Borsa, ma oramai inserita nel quadrante caldo della città, con via Roma, Corso del Popolo, via Manin e via Castelmenardo, scenario dell'omicidio di Francesco Favaretto. Baby gang, risse, aggressioni. Chi vive o lavora qui denuncia un aggravarsi della situazione che ha portato i condomini di una palazzina a deliberare nell'ultima assemblea condominiale l'installazione di un faro e di un sistema di videosorveglianza. Noi le abbiamo già messe perché come condominio abbiamo già speso parecchi soldi qua noi. Tutti i cartelli sono nuovi. Noi più di quello non possiamo fare, adesso devono collaborare anche le forze dell'ordine. Un'iniziativa che potrebbe essere adottata anche dai palazzi vicini, con i residenti però che invocano una stretta da parte delle istituzioni. Sarebbe corretto che ci fosse un intervento da parte appunto dell'amministrazione pubblica. Poi se c'è necessità di prendere delle misure in accordo col comune, volentieri. Violenza, abusi, bullismo. Dal 1° gennaio entrano in vigore nuove regole per il mondo dello sport, anche quello dilettantistico. Adesso il 1° gennaio per quanto riguarda lo sport entra in vigore il safeguarding, quindi una figura di vigilanza sul tema appunto della violenza in senso lato, per cui dal bullismo alla violenza di genere alla violenza verbale. Si chiama safeguarding, in realtà è un nuovo modello di gestione contro le varie tipologie di violenza, protocollo di cui tutte le realtà sportive venete, comprese quelle dilettantistiche, dovranno dotarsi con il nuovo anno. Scatta quindi un'ulteriore stretta su abusi, violenze e discriminazioni in un momento segnato da un profondo disagio giovanile, avvertito anche dagli addetti del settore.
allenatore, Pierpaolo Longo è il nuovo presidente regionale di Assonuoto. Questi giovani hanno la piena consapevolezza e questo è quello che fa temere molto di più, cioè che l'atto violento in senso stretto sia pienamente consapevole da chi lo mette o lo pone in essere. Vuol dire che la nostra società o la comunità sta sbagliando. Le società sportive quindi dal 1 gennaio dovranno nominare un responsabile per il safeguarding, attivare psicologi dello sport, mobilitare allenatori, coach e genitori. Bisognerà elaborare delle strategie di prevenzione dai campi di calcio alle piscine, nessuno escluso. Noi gestori di sport ci stiamo impegnando in tutti i modi e con tutti gli strumenti possibili per portare ad educazione i ragazzi. È precipitato con il parapendio ed è finito contro un albero. Un 68enne tedesco è stato soccorso ed è lì trasportato in ospedale a Treviso. Vista la gravità delle lesioni, è stato prima trattato da un'equipe di pedemontana emergenza e poi trasportato alla piazzola, dove è stato preso in consegna dai sanitari del Cafoncello. L'incidente è avvenuto a Semonzo, frazione di Borso del Grappa, nei pressi del ristorante l'Antica Abbazia. Secondo le prime notizie, il 68enne si trovava in vacanza a Borso con la famiglia. Si tratta del secondo incidente in parapendio in meno di un giorno. Ieri, infatti, una turista tedesca di 27 anni era precipitata a causa di una manovra errata. Potenziato il personale del 118 e del pronto soccorso in vista del Capodanno. Il momento critico con un'alta affluenza in ospedale sarà il 1 gennaio, spiega il direttore generale dell'USL 2 Francesco Benazzi. Festeggiare va bene, ma bisogna evitare gli eccessi. Il cenone di Capodanno è ormai dietro l'angolo. Per affrontare l'eventuale emergenza è stato potenziato il personale sia del 118 che del pronto soccorso. Anche se, ha spiegato il direttore generale dell'ULSS 2 Francesco Benazzi, per noi il momento più critico sarà il primo giorno dell'anno. Periodi, diciamo, dove ci sono le festività, è chiaro che c'è un maggiore accesso al pronto soccorso legato appunto a qualche malore, legato al fatto che la gente prende il colpo di freddo, qualcuno anche esagera ovviamente con l'alimentazione eccetera, ma mi creda il grosso picco del pronto soccorso è soprattutto tra l'1 e il 2, perché tanta gente poi ovviamente magari riesce a tener duro rispetto ai sintomi che ha durante l'ultimo dell'anno e poi si precipita chiaramente al pronto soccorso esattamente il giorno dopo per cercare di capire questa patologia cosa comporta. Anche l'eccesso di alcol è fra le preoccupazioni maggiori. L'attenzione deve essere alta non solo per l'inasprimento delle pene e delle multe del nuovo codice della strada, ma anche e soprattutto per non rischiare di provocare un incidente durante il ritorno a casa. Ma in ospedale ora il personale sanitario si trova anche a fronteggiare i casi ormai arrivati della nuova influenza. Il picco va tra i primi di gennaio fino al 15 di gennaio, quindi ci aspettiamo, abbiamo già 130 persone ricoverate anziane con la sindrome influenzale e ci aspettiamo anche un picco verso i primi dell'anno. Ecco, la vaccinazione serve ancora, si può fare ancora, siamo ancora in tempo per evitare ovviamente la coda di febbraio-marzo. La raccomandazione del direttore generale è di prestare attenzione allo scoccare della mezzanotte a chi maneggia i botti, ma non solo. Attenzione! I botti sono pericolosi, bisogna saperli gestire, ecco, i ragazzi devono stare molto attenti a farsi aiutare da un coetaneo maggiorenne che sa usare i fuochi d'artificio, deve essere mantenute delle distanze di sicurezza, possibilmente evitare fuochi o altre cose e naturalmente la cosa più importante evitare di bere troppo, di usare magari sostanze come si suol dire ricreative che possono solo insieme all'alcol creare grossissimi problemi ai giovani e alle persone. Esattamente un anno fa a Treviso mi salvavate la vita, grazie di cuore, è il caso di dirlo a tutto lo staff di cardiochirurgia, terapia intensiva e pronto soccorso del Cafoncello. Con queste parole, affidate ad un post su X, il professor Vittorio Emanuele Parsi ha ricordato il ricovero e l'operazione all'ospedale di Treviso avvenuti un anno fa dopo che venne colto da malore mentre si trovava a Cortina per una breve vacanza. Il politologo, 63enne, professore ordinario di relazioni internazionali alla Cattolica, dopo il ricovero a Cortina venne trasferito prima a Belluno, poi a Treviso, dove venne sottoposto ad un delicato intervento chirurgico. Una volta ripresosi, continuò la riabilitazione all'ospedale di Motta di Livenza. La Marca Trevigiana è la prima in Veneto per il numero di apprendisti stranieri, sono il 17,7%.
La Marca Trevigiana è la prima provincia in Veneto per numero di apprendisti stranieri, sono 2.365, pari al 17,7% del totale, contro una media veneta del 15,9%. Loris Bagliana, vicepresidente vicario di Confartigianato Imprese Marca Trevigiana, anticipa i dati della ricerca condotta dall'Associazione su stranieri, lavoro e imprese. Principalmente arrivano dall'Africa, alcuni provengono da paesi dove devono per forza lasciare le loro case, altri per necessità economiche, altri perché hanno il sogno ovviamente dell'Europa e quindi partono e arrivano nel nostro paese. Spesso ci sono i canali che sono quelli della scuola. L'altra faccia dei giovani di seconda generazione cresciuti nelle scuole trevigiane, istituti professionali capaci di insegnare un mestiere. A me è capitato di parlare con alcune famiglie, si capisce che a volte sono i ragazzi che pretendono e vogliono fare questo tipo di scuola perché hanno nella loro vita il sogno di fare o il falegname o il sarto con tutte poi le classifiche fino ad arrivare poi a fare anche lo stilista, casomai. Il Veneto è secondo per tasso di occupazione degli stranieri con il 67,2% contro il 70,9% degli italiani. Le previsioni di assunzione di stranieri da parte delle micro-piccole imprese vedono il Veneto al secondo posto nazionale con 113.160 entrate, pari al 21,5%. Treviso si colloca poco sotto con 16.670 entrate di stranieri. L'apprendistato nelle nostre aziende funziona molto bene proprio perché c'è un percorso scolastico prima e poi ci sono i percorsi che sono finanziati anche dalla Regione Veneto di aggiornamento e quindi questo aiuta molto i ragazzi intanto ad apprendere ed imparare la lingua molto velocemente e poi a stare insieme ad altri ragazzi e questo aiuta la convivenza. I dipendenti stranieri nelle micro e piccole imprese artigiane della Marca coprono il 18% del totale e poi ci sono quelli che una volta imparato il mestiere hanno aperto la loro partita IVA. A Treviso un altro primato, le imprese artigiane guidate da immigrati sono 3.981, anche in questo caso il dato più alto del Veneto. Negozi chiusi a Natale e a Santo Stefano, a Capodanno, a Pasqua, a Ferragosto e 1 maggio. È la proposta di legge presentata da Fratelli d'Italia, definita di buon senso, ma non tutti come per Confimprese, per la quale la proposta è anacronistica. Ma sentiamo che cosa ne pensano i cittadini. Supermercati chiusi a Natale, sì o no? Ma io direi è meglio che siano chiusi, dai. Perché? Per il motivo che un po' di festa se la gode un po' tutti. Chiusi, per me. Dopo non so, trovo esagerato questa cosa della vendita in continuazione. Giusto. Chiuderli allora. Perché? Perché è giusto fare festa. Ma penso che sia giusto. Perché? Perché un attimo di riposo vale per tutti. Contrario, ognuno fa le politiche aziendali in base ai propri fatturati, alla propria economia. Però dicono che insomma a Natale la gente vorrebbe stare a casa. Beh, magari Natale è una super festività, può fare l'eccezione. Se comincia a essere la regola ogni domenica, io che lavoro tipo dal lunedì al sabato, con la spesa quando la faccio. Il giorno di Natale è chiuso, questo è normale. Però alcune attività rimangono aperte, ad esempio alcuni supermercati hanno deciso di tenere aperti. Ma il Natale non saprei, comunque la domenica è meglio che rimangano aperti. Purtroppo le modifiche che hanno fatto, che una volta potevano anche stare chiusi alla domenica, hanno un po' rovinato il mercato, perché adesso certi vanno a fare la spesa anche la domenica quando che potrebbero andare anche il sabato. Supermercati chiusi a Natale, sì o no? Sì. Sono d'accordo. E dei super festivi perché adesso vogliono chiuderli durante Natale, Pasqua, insomma tutte le super festività, tutte. Qualsiasi festa va bene che siano chiusi, in modo tale che le famiglie possano stare assieme. Sì. Sono perfettamente d'accordo. Perché? Ma perché così la gente sta a casa. Ma vecchia usanza, manteniamo chiuso tutto a Natale in maniera che tutti possano santificare il Santo Natale in famiglia tranquillamente. Però mancano i servizi, uno ha bisogno di qualcosa? Lo so, c'è un giorno solo. Bisogna rispettarlo il Natale. Però perdiamo i servizi.
durante la settimana c'è tempo. I Confesercenti dicono che è una follia perché si perdono clienti. È sempre follia, se si mette a destra è una follia, se si mette a sinistra è una follia. Facciamo come si faceva una volta, chiudiamo e basta. Ci fermiamo per la pubblicità tra poco. Rieccoci in diretta con lo sport, il rugby, con l'importante vittoria in trasferta del Benetton nel derby italiano contro Parma. Buona anche la seconda per il Benetton Rugby che dopo la vittoria casalinga a Monigo di sabato scorso fa il bis contro Parma nel derby natalizio italiano di United Rugby Championship. Di fronte ad un Lanfranchi da tutto esaurito il primo tempo è tutto sommato equilibrato e si va a riposo sul 7-10 per i trevigiani. Nel secondo tempo con le zebre che spingono in avanti arriva l'espulsione di Spagnolo. Per 15 minuti gli ospiti sono costretti a giocare con un uomo in meno. Poco dopo arriva anche l'ammonizione di Izekor che porta il Benetton a continuare la partita in 13-15. 10 minuti di fuoco con i leoni che non demordono ma iniziano a graffiare conquistando la meta che segna il sorpasso. Nel frattempo torna in campo Izekor, l'inferiorità numerica resta ma gli uomini di coach Bortolami sono decisi a portare a casa una vittoria che arriva allo scadere grazie alla meta di Marin. Il tabellone segna un 12-24 finale che significa per il Benetton tornare a Treviso con il massimo punteggio, consolidando l'8ª posizione in classifica. Siamo alla pagina con le notizie da Belluno e provincia. Cortina si prepara a festeggiare il nuovo anno con il tutto esaurito. Turisti che devono però fare i conti con i tanti cantieri in vista delle Olimpiadi invernali 2026. Cortina presa d'assalto dai turisti, tutto pronto per festeggiare sia l'inizio del nuovo anno che la stagione invernale. Poca la neve, ma queste giornate di sole rendono la regina delle Dolomiti davvero bella. Unico neo, i tanti cantieri aperti per la realizzazione di opere e infrastrutture per le Olimpiadi 2026. Sono stato venerdì, sono andato a visitare la pista da bob, ho visto un po' in generale i cantieri che sono aperti e devo dire che c'è grandissimo fermento e speriamo che per qualche giorno ancora il tempo tenga in modo da poter garantire a tutti i turisti, tutti i proprietari di seconde case anche dal punto di vista della viabilità di poter vivere Cortina nella maniera migliore possibile. I lavori nei cantieri procedono velocemente, spiega il presidente della provincia Padrin. Si lavora di giorno e di notte, soprattutto per la pista da bob. Un lavoro incessante per arrivare alla scadenza imposta dal CIO tra marzo ed aprile. Noi stiamo guardando anche con attenzione soprattutto i cantieri infrastrutturali, cioè della viabilità, le 3 grandi varianti di Tai di Cadore, Valle e San Vitto. I lavori anche lì stanno procedendo. Al momento la scadenza del 31 dicembre 25 sembra essere rispettata, quindi tutto sta procedendo nonostante siano interventi molto impegnativi, e poi il 2025 segnerà anche finalmente l'approvazione del progetto esecutivo e anche l'appalto e mi auguro anche la prima pietra della variante di Longarone. Importante in questo 2025 è l'approvazione della legge sulla montagna che dopo il Senato aspetta di passare alla Camera. E poi io già i primi di gennaio sarò a Bormio, Sondrio, Bormio e Livigno, mi incontrerò con i presidenti delle province interamente montane di Sondrio, Verbano, Cusio-Ossola per mettere giù un documento da presentare al governo di una riconoscenza della specificità che queste 3 province hanno, anche inserite nella legge del Rio, per trovare, senza chiedere la luna, quelle che sono alcune delle nostre esigenze, in modo da fare un ragionamento che non sia univoco di una delle province, ma sia un lavoro fatto insieme in squadra, e quindi questo sarà un momento importante. Lo spopolamento avanza, i giovani se ne vanno e nelle leggi per la montagna non ci sono risorse sufficienti per dare risposte necessarie. Forte la preoccupazione della CGIL di Belluno. Il 2024 si è chiuso con non poche preoccupazioni sul fronte sindacale, con un mercato del lavoro dove la richiesta a volte sembra non incontrare l'offerta, e con casi come la Edim di Quero, vittima della crisi dell'automotive,
che ha portato Bosch a non ritenere più strategico lo stabilimento bellunese. È stato un 2024 complicato, del resto se non ci si occupa in nessun modo di politica industriale e l'unico atto che si fa è togliere 4,6 miliardi all'automotive, poi va da sé che le crisi si scaricheranno sul territorio. Questo è successo alla Bosch. Poi anche lì la forza del sindacato, la protesta, la lotta pagano. E quindi quei lavoratori, adesso vedremo come andrà l'avvertenza, ma una speranza ce l'hanno. Le prospettive non sono rosee, mentre sono tante le preoccupazioni. Io temo sia un 2025 complicato, proprio per i motivi che ho già esposto. Ci dovrebbe essere da parte governativa un impegno e una regia dello Stato rispetto a tutte le crisi industriali e rispetto ad una transizione energetica, ecologica, digitale che non può più essere né sottaciuta né non governata. Qui a Belluno chi è che rischia di più? Le donne, i giovani, le persone che hanno una certa età? Qui a Belluno rischiamo tutti perché c'è uno spopolamento e non si può più parlare della montagna senza avere risorse vere per la montagna, perché vivere in montagna costa di più. Quindi anche quando si parla di leggi sulla montagna che non hanno un euro in più di quello che c'è già, è tutta parlare del niente. Bisogna aiutare anche economicamente a vivere in montagna e culturalmente i giovani, perché i giovani se ne stanno andando. A quasi 2 mesi dalla morte del sindaco di Sospirolo, Mario De Bon, si moltiplicano le iniziative per onorarne la memoria. Il 25 aprile, anniversario della liberazione, per l'Ampi vuol dire Sospirolo, vuol dire Mario De Bon, il sindaco assieme al quale era nata la volontà di festeggiare la ricorrenza nel comune da lui amministrato. Una ricorrenza utile nel 2025 per ricordarne la prematura scomparsa. Noi già l'anno scorso avevamo organizzato una festa popolare per il 25 aprile a Sospirolo con la collaborazione allora fattiva di Mario De Bon, che era sindaco. Noi confermiamo insieme alla CGIL, a Libera, a Emergency, alle ACLI questa iniziativa anche quest'anno, ricordando Mario perché Mario è stato una delle figure, a parte che era socio dell'Ampi, ma comunque è stato un amministratore che sempre ha avuto fermo il principio dell'antifascismo nella sua attività politica e amministrativa, al di là del fatto che lo ricordo come un caro amico e come un caro compagno. De Bon ha soli 55 anni, è mancato lo scorso 5 novembre. Così lo ricorda chi con lui ha fatto un percorso in amministrazione provinciale. Della figura di Mario De Bon, una persona che ci ha lasciato poco fa, un grande amministratore, una persona dagli ideali forti, ideali di sinistra, ideali progressisti e soprattutto una persona di un animo straordinario che con questa iniziativa, ringrazio tutte le associazioni che hanno partecipato, ricordiamo e teniamo nel nostro cuore e nella nostra mente. L'iniziativa ricordata, promossa dal PD bellunese, è quella del fumetto dedicato a Matteotti, presentato la scorsa settimana e dove c'è scritto a Mario, compagno e amico, che vive perché è vissuto veramente parteggiando. È dedicato al mio sindaco, al nostro sindaco, a Mario De Bon, un uomo che è stato una persona importantissima per tutta la comunità sospirolese, che mi ha lasciato, scegliendomi come sua vice sindaca, un'eredità da portare avanti, un'eredità e però tantissimi progetti, tantissimi programmi che con il suo aiuto e con l'aiuto del gruppo che lui ha scelto noi cercheremo di portare avanti. Mario è stato un uomo molto amato, è stato un uomo che per la nostra comunità ha dato veramente tanto, è stato un grandissimo amministratore, ma soprattutto, ripeto, un grande uomo. In quest'epoca dove la cronaca nera parla soprattutto di furti, baby gang, incidenti stradali, sembra quasi impossibile che nei nostri territori vi fossero ben altre e più cruente forme di criminalità. Poco meno di 40 anni fa anche in Veneto agiva l'anonima sequestri con rapimenti e omicidi, come ci racconta il prossimo servizio datato 29 dicembre 1986 nella consueta rubrica della domenica dedicata alla nostra storia.
Un nuovo arresto, il 9° nell'ultimo mese, un'altra prigione individuata. I carabinieri della regione stanno stringendo sempre di più il cerchio sull'organizzazione che tra l'81 e l'85 mise a segno nel Veneto una clamorosa serie di rapimenti. L'anonima sequestri oggi è sempre meno anonima. L'ultima a finire nella rete degli investigatori è Pierina Murano, 33 anni, di Massanzago in provincia di Padova, la vediamo nella foto. La donna è coinvolta nel sequestro di Antonio Pierotto. Il giovane, figlio di un noto industriale del veneziano, venne rapito nel febbraio dell'81 a Milano. Antonio, 23 anni, era solo a casa, un colpo alla testa e poi la prigionia. Antonio Pierotto venne liberato nei pressi del lago di Garda dopo il pagamento di un riscatto di 1 miliardo e 250 milioni da parte della famiglia, ma i rapitori in un primo momento avevano chiesto addirittura 5 miliardi. Coinvolto nel sequestro Pierotto anche il marito di Pierina Murano, Maurizio Serafin, 38 anni, già arrestato per il rapimento Adami. Bruno Adami, mantovano, venne rapito nel dicembre dell'84. Per la sua liberazione fu pagato un riscatto di 1,5 miliardi, ma l'uomo venne ugualmente ucciso. In attesa di essere giustiziato, Bruno Adami venne tenuto prigioniero in questa casa di Marano, in provincia di Venezia. Oggi i carabinieri hanno diramato anche la fotografia della prigione ricavata all'interno dell'edificio. Eccola, ve la presentiamo in anteprima. Nei giorni scorsi i carabinieri avevano arrestato nel veronese altre 3 persone, i fratelli Battista ed Eugenio Bogoncello e la moglie di quest'ultimo, Teresa Fatini. Sono tutti implicati nel sequestro del veneziano Marco Aurelio Pasti, proprietario terriero, rapito ad Eraclea. Per tutti questi arresti si tratta comunque di manovali del crimine, del cosiddetto secondo livello. Restano invece sconosciuti i cervelli di molti di questi sequestri di persona. In chiusura vi ricordo la nostra rubrica dedicata ai vostri presepi. Continuate a mandarci video delle vostre creazioni con il cellulare in orizzontale, facendo anche una breve descrizione se volete, lasciando il vostro nome e cognome, il comune dal quale ci scrivete. Mandate tutto al 351 1755 340 via WhatsApp e noi lo manderemo in onda nei nostri telegiornali, come faremo questa sera con i presepi di Lisa Furlan di Ramera di Mareno di Piave, di Lorenzina Benetton di Ponzano con i nipoti Carlo e Lorenzo, con quello dei nonni Roberto e Stella di Pieve di Soligo, di Roberto di Godega di Sant'Urbano, di Walter di Ogliano di Conegliano. Con le immagini del presepe io vi saluto, poi ci sarà la sigla e previsione del tempo. Grazie ancora e buona serata. Heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing.